I FUOCHI NELLE NOTTI TORMENTATE I fuochi nelle notti tormentate da lipellule, senza più colori, fu ciò che vidi nei tramonti alpestri. Mi sfumarono il gusto e la ragione, se la sorte mi volle accantonare come fardello, avulso da speranze. Non richiami né suppliche, innalzai alle mie notti nuove di paura. Poi mi arresi e, senza alcun trastullo a te donna, rincorsa sul crinale dei sogni di un'antica primavera. Mi feci appresso, senza domandare approcci disticevoli e furtivi, ma recando le rose profumate cresciute dentro i palpiti del cuore. A te mi consegnai pegno di vita, senza chiedere aiuto alla sorpresa che tu sulle tue labbra proponesti. Lieto di questo amore senza usili, senza immobili età da tormentare, mi avvolsi a te con il respiro antico di maschio attraversato dagli umori. E ti rendevo paga e sorridevo al nostro compiacerci concitato che non fu mai che si perdesse il gusto di questo amore, partorito appena. Grazie a tutti.